Monaco-Inter 1-2, l'Inter vince in rimonta, la seconda amichevole estiva in preparazione della nuova stagione contro un Monaco che va in vantaggio davanti al proprio pubblico dopo appena 90 secondi con Akliush. L'Inter poi rischia e spreca allo stesso tempo fino al 36esimo, quando arriva l'espulsione inventata di Çalhanoğlu, che sembra far finire una partita che invece ha ancora molto da raccontarci, perché nel secondo tempo Lautaro e Bonni firmano la rimonta appunto dell'Inter, che porta ad una vittoria che serve comunque, aiuta nel momento in cui stai lavorando su tante cose nuove, non ci permette chiaramente di trarre delle sentenze definitive, di dare dei giudizi definitivi in questo momento, ma sicuramente ci fornisce degli spunti da un punto di vista tattico su alcune cose da migliorare nella fase difensiva, soprattutto non solo nella difesa ma nella fase difensiva, su alcuni dei principi di Chievo che stiamo cominciando a vedere in maniera sempre più marcata in una partita che quindi voglio analizzare insieme a voi il giorno dopo, come sempre nel nostro format delle 5 cose che potresti non aver visto. E quindi ben ritrovati amiche e amici interisti in questo nuovo contenuto, vi invito a lasciare un mi piace, se non l'avete ancora fatto clic sul tasto iscriviti, così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti e voliamo sempre più verso i 100.000 iscritti che sono lì ad un passo. Grazie ancora per il grande supporto che ci state dando. Torna il nostro format del giorno dopo la partita in cui analizzo la gara più a freddo, con dei dati, con delle curiosità, degli spunti particolari e non soltanto, con una piccola specifica. Oggi, rispetto a quello che facciamo di solito durante la stagione, è un contenuto diverso, perché appunto non possiamo dare giudizi definitivi. Vi voglio segnalare 5 cose che potrebbero essere degli spunti e delle tendenze da monitorare nelle prossime partite. Quindi i miei spunti saranno tutti corredati da delle domande che faccio a voi per prendere degli appunti e poi rivederli magari nelle prossime settimane, a partire proprio da un dato o comunque dal tema generale di una partita che vedeva di fronte un Monaco all'8ª amichevole di quest'estate, dove non aveva ancora mai perso, contro un Inter che invece era soltanto alla seconda. Una differenza di preparazione atletica piuttosto netta tra una squadra, il Monaco, che la settimana prossima debutta in campionato, e l'Inter che, quando il Monaco era già in campo per l'amichevole, ancora era in vacanza dopo il mondiale. Eppure questa differenza nella preparazione atletica per me non si è vista in campo, cioè dal punto di vista fisico, nonostante anche l'inferiorità numerica per 55 minuti e passa dell'Inter, io ho visto un Inter abbastanza buona, abbastanza credibile nel confronto con una squadra comunque di livello Champions League. Qualche giocatore dell'Inter più strutturato fisicamente, inevitabilmente un pochino più indietro, altri comunque non sono stati ancora del tutto pulitissimi e brillantissimi, ma soprattutto vi faccio vedere una cosa molto interessante: l'Inter, sia come sensazione ma anche poi nei dati, vediamo che nella grafica di SofaScore, come produzione di gioco l'Inter ha chiuso in crescendo, quando invece la scorsa stagione dicevamo sempre dal 65esimo, 70esimo l'Inter crolla. In questa partita qua l'Inter nel secondo tempo ha chiuso in crescendo la propria partita in termini di produzione di gioco, e quindi ribadisco, non è questa la partita che ci fa dare già delle sentenze, non è che l'Inter ha risolto i problemi, però indaghiamo questa cosa e prendiamoci degli appunti. È merito, si sta lavorando su una preparazione atletica che permetterà di correggere questi finali? Oppure un altro fattore molto interessante potrebbe essere: ci sono finalmente delle alternative di livello. L'Inter esce la Tula, escono Thuram e Lautaro, si spegneva la luce tendenzialmente l'anno scorso, invece è un Inter che con Bonni e Pio Esposito ha continuato a giocare, cioè è uscita la Tula ma l'Inter ha continuato a produrre e a giocare, quindi alternative di livello, ma soprattutto magari sono stati aggiunti giocatori giovani e più freschi che permettono di aiutare. Probabilmente non c'è solo una causa che aiuterà a fare questa cosa, però appuntiamoci questa cosa, vediamo come evolve e poi trarremo le nostre conclusioni. Secondo spunto che volevo darvi riguarda Christian Chivu, che, se vi ricordate, quando io l'ho presentato nei giorni in cui si stava scaldando l'ipotesi del suo arrivo all'Inter, avevo messo tra quelli che io ritenevo essere i suoi punti di forza anche la sua abilità nella lettura delle partite a gare in corso. E anche in questa partita ha dimostrato di essere pronto a cambiare drasticamente anche durante la gara, o comunque ha dimostrato ancora una volta di saper leggere i momenti e la partita, come purtroppo aveva già dimostrato sulla nostra pelle, se vi ricordate, in quel Parma-Inter, che purtroppo forse è stato uno delle svolte chiave per il nostro non scudetto della scorsa stagione, dove all'intervallo cambia modulo, cambia uomini e riesce a pareggiare la partita. In questa partita rimane in 10 uomini, tendenzialmente con un avversario che sta trovando tanti spazi in contropiede. Potresti pensare di abbassarti, magari di togliere un attaccante, queste sarebbero un po' le scelte più classiche e tradizionali. Invece intanto mantiene le due punte,
Poi nel secondo tempo passa ad un 4-3-2 che oltre a mantenere gli attaccanti è sembrato dare molto più equilibrio alla squadra, non solo grazie alla difesa a 4 ma anche grazie ad un lavoro di un centrocampo più equilibrato, almeno dal mio punto di vista. Quindi la domanda che ci poniamo è stato un fuoco di paglia questo? È successo questa volta? Oppure Chivu sarà effettivamente un'arma importante con le sue letture a gara in corso? Sarà così bravo anche nelle prossime occasioni? Vedremo, monitoriamolo, appuntiamocelo e lo vediamo qua. Terzo tema che volevo sottoporvi è quello relativo alla posizione di Nicolò Barella. È chiaro che dopo l'espulsione di Cialanoglu col cambio modulo ti ritrovi a fare delle cose che non volevi testare, o almeno eri partito con delle idee, quindi dal punto di vista tattico le indicazioni molto interessanti per quello che hai in testa Chivu secondo me sono quelle che arrivano all'inizio, quando vai in campo con quello che hai preparato. Il resto forse è condizionato appunto dalle avversità, dal dover cambiare piano e all'inizio soprattutto Barella gioca in una posizione molto più da incursore rispetto al solito, cioè come vedete anche in questa azione che vi ho portato come screenshot, c'è una ripartenza dell'Inter dopo aver riconquistato una palla, anzi è uno sviluppo di azione dove l'Inter esce dal primo pressing del Monaco e Barella è praticamente uno dei giocatori più avanzati dell'Inter, solo Lautaro Martinez è più avanti, con Thuram che è accanto a Barella e Luis Enrique che ha il pallone. Quindi Barella che ha giocato molto, l'abbiamo visto a ridosso dell'area di rigore, ha avuto almeno 2 occasioni nitide più una complicata al volo su un calcio piazzato e questo è un tema di un Barella che ha sbagliato qualche gol di troppo, dovrebbe essere più lucido in fase di finalizzazione, ma qui potrebbe incidere anche il fatto che è ancora appesantito dalla preparazione atletica, chiaramente. La domanda che però mi faccio è: potrebbe essere questa una prova generale per poi far decollare Frattesi, che con Chivu sembra essere un elemento che potrebbe ritrovare spazio e una certa importanza in questa Inter, perché Frattesi rispetto a Barella ha dimostrato comunque una certa freddezza, un certo feeling con il gol molto importante, a differenza di un Barella che poi in mezzo al campo ha portato molto più equilibrio, cosa che Frattesi invece non dà. Per cui attenzione anche alla possibilità che questa sia una prova per poi inserire al meglio Frattesi con le sue incursioni in zona gol e Barella invece che diventerà sempre più equilibratore. È una domanda che mi pongo, che vi metto lì e che poi monitoreremo. Di sicuro dal punto di vista dell'equilibrio bisogna ragionarci e tra poco ci torniamo. Prima però volevo segnalarvi un quarto segnale, un quarto spunto dal punto di vista del gioco, dal punto di vista tattico. Stiamo ragionando molto sui principi di Christian Chivu in questo momento, che Inter sta nascendo con Chivu e che cosa dobbiamo aspettarci. Secondo me anche in questa partita si sono visti degli spunti, diciamo così, relativi alla mano di Christian Chivu, come ad esempio questi tentativi di essere un pochino più verticali, soprattutto in alcuni momenti della gara. Il gol di Lautaro Martinez, per fare un esempio, ma ci sono state anche altre situazioni, nasce da un recupero palla di bastoni, tocco per Di Marco, tocco per Barella, subito palla verticale, Lautaro Martinez porta il pallone e piazza l'1-1. 4 tocchi e l'Inter va in gol. Altri temi che secondo me si sono visti con il lavoro di Christian Chivu, comunque sui principi su cui secondo me sta lavorando Chivu, sono intanto delle combinazioni che stavamo dicendo in diretta molto centrali, cioè tra gli attaccanti siamo spesso abituati a vedere un Inter che arriva a ridosso dell'area, poi scarica sugli esterni e cerca di arrivare al centro. Questo era quello che vedevamo fino all'anno scorso. Invece anche in questa partita ho visto spesso gli attaccanti dialogare vicini anche a ridosso dell'area di rigore, anche con un terzo giocatore che si aggiungeva, spesso Sucic, ma non soltanto. E questa è un'altra cosa che secondo me si sta rivedendo e che ci fa sollevare una domanda. Forse serve aggiungere ulteriore qualità sulla tre quarti? Lì potrebbe essere un tema. L'altro tema poi è chiaramente quello dell'aggressività alta, in alcuni casi forse fin troppo, da cui però nasce per esempio il gol di Bonni che ha fatto un'altra buona impressione in questa gara, oltre ad un gol molto bello e per nulla semplice con questo recupero alto. Quindi l'aggressività, le combinazioni centrali e la verticalità sono temi su cui Chivu stava secondo me già lavorando anche al Mondiale per Club e che di nuovo si sono rivisti in questa amichevole. Appuntateveli e vediamo nelle prossime settimane. Per chiudere c'è un altro lato della medaglia, chiaramente, con delle cose su cui ovviamente bisogna lavorare che andranno sistemate perché hanno lanciato dei segnali anche qua da monitorare. La prima cosa che volevo farvi vedere dal punto di vista dell'impostazione, soprattutto sul loro pressing offensivo, quando la loro pressione era abbastanza alta, io ho visto un Inter un pochino macchinoso nella prima costruzione, soprattutto l'asse Acerbi-Pavard l'ho visto un attimino poco, diciamo, collaudato e poco fluido, ecco, nella costruzione del gioco. Quindi questo è un tema sicuramente sulle uscite dal pressing, sulla costruzione bassa, su cui bisognerà lavorare, almeno questa è la sensazione che mi ha dato questa partita. Soprattutto poi
ne avete parlato tantissimi di voi nei commenti, ma siamo tutti d'accordo che un Inter che ha questa pressione così alta, con Çalhanoğlu che in alcuni momenti era veramente altissimo ed estremo nel pressing, l'Inter ha rischiato di lasciare veramente delle praterie a degli avversari che in alcuni momenti con 3-4 combinazioni riuscivano ad arrivare a ridosso dell'area di rigore. Quindi qui di sicuro l'aggressione alta ti porta al gol di Bonny, allo stesso tempo in questo momento ti ha esposto a delle ripartenze, a delle situazioni di oggettiva difficoltà che fanno pensare che sicuramente dei difensori più veloci aiuterebbero, ma anche qua secondo me non è solo una questione di caratteristiche dei giocatori rosa, quanto proprio di equilibri che andranno trovati per fare questo tipo di gioco, e forse non è solo una questione di difensori centrali più veloci da aggiungere, ma appunto un Barella in mezzo al campo ha dato già molto più equilibrio, oppure un giocatore alla Frendrup, di cui tanto si era parlato e molti di voi mi hanno detto Frendrup non è da Inter, io lo propongo da mesi questo nome, ma un giocatore alla Frendrup messo lì in mezzo sarebbe molto utile nell'aiutare anche in queste situazioni qua, visto che macina chilometri e interdizione a valanga. Oppure un giocatore, ieri stavamo commentando anche Zaccaria per esempio del Monaco, ecco, non per forza lui, però abbiamo visto come la sua prestanza fisica fosse molto importante nell'equilibrio del Monaco. Ecco, un giocatore di quel tipo lì l'Inter non ce l'ha, detto che forse al Monaco il più interessante in assoluto è proprio Akliush che ha segnato il gol, che nell'Inter ci starebbe molto più che bene ad aggiungere quella qualità tra le linee di cui parlavamo prima. Per certi versi questa Inter in cerca di un equilibrio mi ricorda un po' l'inizio di stagione della seconda stagione di Conte, se vi ricordate, ne avevamo già parlato. È un Inter che deve trovare ancora le giuste misure e speriamo che sia di buon auspicio, visto che poi l'Inter da quel Sassuolo Inter trovò l'equilibrio e arrivò fino allo scudetto. L'ultima cosa da sistemare, ne parlavamo anche nel club, lo sottolineava anche il nostro Massimo, ma lo avevamo detto anche ieri sera in diretta, sono d'accordo. L'Inter sta lavorando dal mondiale per club, lo aveva detto Lautaro Martinez, se vi ricordate, anche sulla marcatura a zona sui calci piazzati, ed è una cosa su cui bisognerà lavorare, perché tra le altre cose ieri ha portato ad un certo punto Di Marco in marcatura, mi sembra, su Zaccaria che gli dà 30 centimetri d'altezza, e sul calcio piazzato si è ritrovato Zaccaria da solo contro Di Marco, ha colpito di testa, per fortuna non ha centrato la porta. Non mi ricordo se era Zaccaria o Singo, comunque siamo su due livelli proprio, su un confronto fisico piuttosto impari, ecco. E questa cosa delle marcature a zona è un cambiamento abbastanza grosso da assorbire, per cui avrà bisogno di lavoro. Questi sono secondo me 5 spunti da prendere da questa partita. Ripeto, non sono sentenze, non sono giudizi definitivi, ma cose da monitorare nel corso delle prossime gare. Fatemi sapere se siete d'accordo con me, che cosa ne pensate. Ne approfitto per ricordarvi che nel club di Passione Inter stiamo analizzando ancora più nel dettaglio queste varie questioni. Ne abbiamo parlato anche nella chat vocale con i nostri abbonati e le nostre abbonate su passioneinter.club, quindi vi aspetto anche lì. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.